In questo ultimo anno ho avuto la possibilità di vivere in alta montagna, stando spesso a contatto con una natura ancora selvaggia, gioendo dei benefici che per me ne sono derivati. Purtroppo però mi sono potuta accorgere da vicino anche di quanto i cambiamenti climatici abbiano degli effetti veramente devastanti per gli habitat di alta quota. Così ho deciso di realizzare delle tavole di visual thinking che parlano anche di questo.